tutti ragazzi, e come potete vedere siamo nel gioco di Mario Bros. E però potete vedere che Mario è molto sostanzialmente cambiato, e questo qua non sembra proprio quello del videogioco. Infatti non è Mario Super Mario Bros, è nulla che plumber. Allora schiacciamo play. Sono al primo livello, potete notare che sono anche arrivato al 2 perché ho provato per far vedere proprio se andava bene per il video. Andiamo. Allora, vediamo. Aia! Cicino! Soldi! Denaro! Vabbè ragazzi, ma vi offro questo gioco. Cosa? Sconvolto! Aia! Fatto! Mario è proprio un polletto! Ma stiamo scherzando? Stiamo scherzando? Ok, è una probabilità che stiamo scherzando. Perché Mario non riesce a fare? Uffa! Aiuto, troppo lento! Aiuto! È lento! Dai, mi sta buggando il video! Aiutatemi ragazzi! Bloccate il video per favore! Sta buggando il video! Andiamo! Ok, scusatemi se è un po' lento, ma non ci posso fare niente. Magari potessi fare, ma lo conoscete, capi 16 bit. Ok, vediamo qua. Vedete ragazzi, io so già un sacco di livelli, perché io a quanto pare ho già fatto questo gameplay. Allora sapete perché questo già è facile, poi ditemi nei commenti questo qua assomiglia non assomiglia a Super Mario Bros. Infatti può anche saltare ed è rosso. Oh, sbagliato. Cosa? Come ha fatto? Spiegatemi nei commenti come fa a saltarci se noi ci siamo volati in testa. Cosa? Cosa? Non posso credere. Non posso credere ai miei occhi. Allora, lento. Riesco a controllare. Oh. È lentissimo! Allora, aspettate ragazzi, ascoltate ragazzi, vi voglio far vedere che potete
giocarvi un po' di cose che vi ho mostrato ora, perché io purtroppo, come potete vedere, ora io ho finito il video, cioè non posso fare di più. Io ora vorrei controllare alcune cose che vi voglio far vedere. Allora, io vi raggiungo un blog del gioco che ora ho visto, ho scoperto, dei mondi, non credo questo qua, però mio cugino è riuscito a fare. Vi consiglio, qua ci sono i fantasmi, così, così, colà. E così, allora, ricordatevi che dovete fare molta attenzione, è un gioco molto difficile, e se vedete sta scritto anche sul titolo, e sta scritto anche episodio 1, perché c'è scritto episodio 1? Ne farò un altro, però non sapete ancora che cosa vi aspettate. Di sicuro il primo livello del secondo episodio non sarà facile, credo che ci metto un po' di tempo. Consigliatemi sempre dei giochi nuovi. Allora, vi dico perché mi dovete consigliare dei giochi nuovi. Allora, prima cosa, io posso mostrarveli, così posso mettervi le cose, posso mostrarvi i video come ho fatto un video lasciato in download, quello che ho giocato io, cioè tutti questi livelli che stamattina io ho avvistato nei cosi, che li ho fatti tutti, e quindi però purtroppo io tengo un goletto che smarrisce la memoria subito, quindi come potete vedere che devo ricominciare tutti i livelli. Comunque è stato un bel piacere, consigliatevi giochi nuovi, mettete sempre un like e buona visione. Torno subito e chiuderò il video con questa download di Mario.